Miserere Visi in fossa Mentre vertigini si innescano Tra i rami o corna Di quel cane che sonnecchia E tutto attorno al contagio Si allarga Se ne sta fermo Gli stecchi secchi all'aria Sprofondato sul sofà A dire di una comodità Che non si ritrova Se non in case d'inverno Quando il male esterno Non ci riguarda Quanto è comune pietà E tutto attorno al contagio Si allarga Le strade si svuotano Si cova il sospetto Stiamo a distanza Ma non ci importa Se il nido è certo Tra zampe d'inverno In amore che si addensa E diventa cura Gesto Fiore selvaggio Argine rotto Limpido sguardo Che dentro trasforma E tutti ci salva Pur se piove addirotto Sul paese allo sbando Torna la calma La mano Torna l'affetto La lacrima che scombra Anche il contagio Che svapore nella nebbia Per Soll'enverno Per Per Andere